Per motivi particolari possiamo aggiungere, per chiedere grazie, anche le litanie che evocano ciò che San Giovanni Paolo II ci ha donato. Signore Pietà, Signore Pietà. Cristo Pietà, Cristo Pietà. Signore Pietà, Signore Pietà. Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici, Cristo esaudiscici. Padre Celeste, che sei Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo, che sei Dio, abbi pietà di noi Spirito Santo, che sei Dio, abbi pietà di noi Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi Santa Maria, prega per noi San Giovanni Paolo II, immerso nell'amore infinito del Padre, ricco di misericordia, prega per noi San Giovanni Paolo II, unito a Cristo Redentore dell'uomo, prega per noi San Giovanni Paolo II, pieno di Spirito Santo, prega per noi San Giovanni Paolo II, completamente donato a Maria, prega per noi San Giovanni Paolo II, amico dei Santi e dei Beati, prega per noi San Giovanni Paolo II, successore di Pietro, servo dei servi di Dio, prega per noi San Giovanni Paolo II, maestro di verità, prega per noi San Giovanni Paolo II, esecutore degli insegnamenti del Concilio, prega per noi San Giovanni Paolo II, cooperatore dell'unità dei cristiani, prega per noi San Giovanni Paolo II, amante dell'Eucaristia, prega per noi San Giovanni Paolo II, pellegrino insancabile di pace, giustizia e amore, prega per noi San Giovanni Paolo II, missionario di tutti i popoli, prega per noi San Giovanni Paolo II, testimone di fede, speranza e carità, prega per noi San Giovanni Paolo II, partecipe delle sofferenze di Cristo, prega per noi San Giovanni Paolo II, apostolo della riconciliazione, prega per noi San Giovanni Paolo II, promotore della civiltà dell'amore, prega per noi San Giovanni Paolo II, annunciatore della nuova evangelizzazione, prega per noi San Giovanni Paolo II, maestro che indica la santità come misura alta della vita, prega per noi San Giovanni Paolo II, pontefice della divina misericordia, prega per noi San Giovanni Paolo II, imitatore fedele del divino pastore, prega per noi San Giovanni Paolo II, maestro dei sacerdoti e guida luminosa dei consacrati, prega per noi San Giovanni Paolo II, patrono delle famiglie cristiane e sostegno dei giovani, prega per noi San Giovanni Paolo II, difensore della vita e dei bimbi non nati, prega per noi San Giovanni Paolo II, promotore dell'educazione dei fanciulli e protettore degli orfani e degli abbandonati Prega per noi, prega per noi San Giovanni Paolo II, proclamatore di verità sulla dignità dell'uomo, prega per noi Tu, uomo di preghiera e amante della celebrazione eucaristica, prega per noi Tu, santo innamorato della croce di Cristo, prega per noi Tu, esempio di vita nella sofferenza, prega per noi San Giovanni Paolo II, ammonitore dei peccatori, prega per noi San Giovanni Paolo II, indicatore della via agli erranti, prega per noi San Giovanni Paolo II, difensore dei poveri, prega per noi San Giovanni Paolo II, protettore dei disoccupati, prega per noi San Giovanni Paolo II, difensore dei senza tetto, prega per noi San Giovanni Paolo II, forza dei deboli e sostegno dei tribolati, prega per noi San Giovanni Paolo II, testimone e maestro di solidarietà, prega per noi Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, oh Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, esaudifici, oh Signore Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi Prega per noi San Giovanni Paolo II, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo Gesù Preghiamo Padre nostro che sei nei cieli, con fiducia ci rivolgiamo a te invocando la materna protezione di Maria Santissima, stella della nuova speranza e l'intercessione di San Giovanni Paolo, per i meriti di Gesù Cristo, nostro Redentore Accogli le nostre suppliche e il nostro ringraziamento per i divini benefici concessi e per le grazie che ci farai Per Cristo, nostro Signore Amen